eccolo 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 là eccolo là il nostro diamante albino oddio speriamo che il colpo è andato buono raga speriamo me la sto facendo addosso oddio è un diamante albino vital organ vital organ vital organ vital organ vital organ please vital organ per piacere no non è il primo dai dimmi che vital per piacere nooo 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 oddio nooo un diamante albino raga non morire non morire non morire non morire non morire dai non morire non morire non morire non morire non morire non morire ma come caccia ho fatto a sbagliare sto colpo era stupendo come ho fatto è morto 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 è Faffanculo Faffanculo